Beppe, adesso pesca! Eccoci qui Beppe Questo è un gioco dove devi pescare Io sono la quarta barca, quella di destra Ogni pesce ha un numero Che è il numero di ticket che puoi prendere Cioè bisogna premere start per mandare giù la lenza E ruotare questa manovella Per tirare sussi Ovviamente se peschi anche dei tesori I ticket aumentano E le nada non finisce mai di stupirci Beppe Ovviamente c'è il tempo Io prima senza video sono anche riuscito a pescare uno squalo È incredibile Ovviamente Il primo pesce su cui va la lenza Viene pescato E tu lo devi tirare su Facendo attenzione Ecco un tesoro Un tesoro Ho pescato anche un tesoro Ho avuto 11 ticket Adesso continuo a divertirmi senza video Underwater World Il primo pesce Dove il mio pesce Il più problema